Sì, vai fuori, dai, tieniti, così Guarda, guarda qui Tieni bene con le mani, metti bene i piedi, tieniti bene con le mani, così Però devi tenere l'equilibrio, adesso spostati con le mani, poi con i piedi, uno per volta Tieni bene, poi sposti prima un piede, poi l'altro Bello, bello però, ci picchia, è difficile anche Così Al solito mi sembra per me un po' di bette Sì, dai che bello, dai, dai Piano, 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 lì, bravi Sì, dai, dai Sì, dai, dai Sì, dai, dai Sì, dai, dai, dai